Questo servizio è offerto da Coop Services, risorse umane e soluzioni per il territorio. È iniziata l'11 agosto scorso con la presentazione del numero unico 2011, la 65esima edizione del Ferragosto Badiese. La manifestazione più attesa dai cittadini si svolgerà anche quest'anno nonostante il commissariamento del comune. È stata proprio la ferma volontà del commissario Luigi Vitetti a dare l'impulso affinché la tradizione continuasse. La sagra moderna è alla 65esima edizione, ma la sagra a Badia della Madonna dell'Assunta c'è da tantissimo tempo ed è per questo che il dottor Vitetti è rimasto colpito da questa assenza di programmazione per il Ferragosto, o quantomeno ben diversa da quello che la nostra tradizione ha sempre realizzato. Noi come società e assieme alla Proloco, che dal secondo anno organizziamo la tombola assieme, avevamo già chiesto di mantenere la tradizione dell'estrazione della tombola in piazza Vittorio Emanuele. Credo che questo sia stato la molla che ha fatto attuare un Ferragosto come tutti gli altri. Il Ferragosto Badiese quest'anno ha visto partecipare in prima linea la Proloco Badiese, che si è assunta l'onere di coordinare la manifestazione. È stato un po' difficile da organizzare, ma grazie al dottor Luigi Vitetti, commissario, e l'Ufficio Cultura siamo riusciti a imbastire il Ferragosto Badiese con l'aiuto delle varie ditte di Badia che hanno capito il problema, ovvero che non avevamo fondi, e quindi il motivo per cui sembrava non si potesse fare il Ferragosto era solo quello. Anche quest'anno, nonostante le difficoltà organizzative, la Proloco ha realizzato il numero unico, che raccoglie non soltanto le pubblicità delle aziende badiesi, ma soprattutto importanti pagine di cultura locale. Un piccolo libretto opuscolo che viene pubblicato dagli anni 60 durante il Ferragosto Badiese. In questo numero unico vengono scritti degli articoli particolari riguardanti proprio Badia, di tempi addietro e anche dei tempi moderni. Il Ferragosto Badiese si è concluso ufficialmente il 16 agosto con il concerto di Bobby Solo e con il tradizionale spettacolo pirotecnico, anche se nelle serate successive la piazza è stata comunque animata da esibizioni che sono state organizzate in itinere. Un altro spettacolo di fuochi d'artificio si è svolto il 21 agosto, quando è stato chiuso anche il tradizionale Luna Park. La 65esima edizione del Ferragosto Badiese è stata organizzata con il contributo dell'Associazione Operatori Economici Badiesi e grazie alla sensibilità di importanti aziende locali come la RPM, la Zermac, la IDB, la Z Linea e la Pasticceria Sanremo, che hanno sponsorizzato gli spettacoli in piazza.